it's me mario benvenuti ragazzi al mio canale sono super mario vj e siamo qua tornati su brawl stars dopo l'episodio dell'altra volta dove ho fatto il chest opening dei poveri ragazzi e adesso andiamo a vedere qua che abbiamo tre casse grandi e 75 casse normali ma questo sarà un altro video dove andremo a fare un chest opening con 100 casse 100 casse yeah 100 casse per sboccare una leggendaria perchè sono senza leggendarie e infatti come vi faccio a vedere qua questi sono i miei brawler guardate qua ce ne ho 20 su 27 mi manca questo che andremo a cercare subito perchè è uscito l'altro giorno e quindi vediamo un po' tic lanciatore si sblocca ottenendo un totale di 4000 trofei quindi andiamo a vedere i nostri trofei e siamo arrivati a ben 3993 quindi cosa vuol dire questo che mi manca una partita più o meno e che andremo subito a fare raga per sbloccare questo nuovo personaggio questo qua raga è uno dei miei preferiti che lancia palle vieni qua vieni qua vieni qua quasi morto quasi morto quasi morti anche noi però attenzione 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 che lancia la basso vieni qua bastarda vieni qua vieni qua vieni quaostrada vieni qua no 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 volevo prender lui dai raga dai rosa dai rosa dai rosa non ammazzate quello pistoleuro di merda attenzione no no non perdere rosa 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 attenzione attenzione raga raga ci siamo ci siamo no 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 pensa a farse il mio amico invece era Era l'avversario Stupido Stupido avanciatore di palle E' già fregato No, no, no Sto perdendo Sto perdendo Io devo prenderlo assolutamente Devo Devo distruggere tutti Devo distruggere tutti Mi hanno distrutto a me Mi hanno distrutto a me Ho fatto La, la No, cavoli Abbiamo perso 3, dai 4, si Dai, raga No, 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 no Abbiamo perso Abbiamo perso Abbiamo perso 9, sono arrivata 9 Sono arrivata 9 Quando è che Quando è che Muori Quando è che Muori, muori Dai Dai, muori No, sono morto Dai, raga Non fatemi perdere Questa prima partita Non fatemi perdere Questa prima partita No, è morto È morto Ma noi riusciremo Riusciremo a vincere Questa partita Riusciremo Riusciremo a vincere Questa partita Vieni qua Stupido No Sono morto Dovevo scappare Perché Mario Non sei scappato 15 Dai che già Possiamo ancora fare Allora, allora Prendilo Basta Casti casi Dai che ci siamo Dai che ci siamo Dai che ci siamo No, sono morto Subito Come un pirla Partita di merda Questa partita È da cancellare Ah, abbiamo perso E adesso Andiamo a meno 2 Bella Mario Complimenti Andiamo in singolo Andiamo in singolo Raga Andiamo in singolo Ok Oh, tic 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 No, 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 no Tic Stai scherzando Vero? Ma stai scherzando Ma puttana Guarda quanto cazzo Mi toglie No, no, no Non voglio apparire Vieni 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 Che ti apro Il culo in due Minchia se lo andiamo a prendere adesso Minchia se lo andiamo a prendere Minchia se lo prendi Oh, porca puttana Oh, ce l'ha con me Ce l'ha con me, raga No, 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 no Manda la testa Manda la testa No, no, no Non voglio esplodere Non voglio esplodere No, non ci credo Siamo rimasti Sesti Siamo arrivati Zero punti Posizione sette Che palle Oh, oh, oh Stai calmo Stai calmo Che ti faccio il culo Io Ma ti faccio Ah, sì Ah, sì Vieni qua Vieni qua Che ti prendi No, no Non voglio morire Sì, sì Mi sono salvato Oh, che pelo Mi sono salvato Sì, sì, sì Non male che aveva Un coso in più Però lì c'è la stronza Di Robin Hood Siamo arrivati Quinti, dai Vieni qua Robin Hood Ah, ti prendi Adesso Vai orso Vai orso Vai orso No, no, no No, no Dai, dai, dai Dai, dai Quello leggendario No, quello leggendario No Stai se le palle Quello leggendario Orso Orso Attacca orso Siamo terzi però Dai raga Siamo arrivati terzi Vediamo se Almeno secondi Almeno secondi Dai Questa orso qua No, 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 no Stai scherzando Ma stai scherzando Ma che cazzo diventa Invisibile sto coglione qua Dai No, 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 no Stai scherzando Vera Stai scherzando No, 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 no Ma ho fatto il pello Ho fatto il pello Lo andiamo a prendere Lo andiamo a prendere Siamo gasatissimi Siamo gasatissimi No, no, l'ho mancato L'ho mancato Come cazzo ho fatto a mancarlo No, no, no Non farmi scoppiare Non farmi scoppiare la budella Ma ti lancio questo Sì, sì Va, va Fai un culo Vai, fai un culo Vai, prendi l'orso Orso Orso Io confido in te Orso Confido in te Orso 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 di merda Vuoi attaccare No, no, no Lui c'ha la gettata più lunga Dalla mia Scappa, scappa Mario Scappa, scappa Quinti, quinti Dai che siamo arrivati quinti Ok, ok, ok Lì non so se c'è qualcuno C'è paura Ok No, non l'ho preso Stai scherzando, vero? Ma mi segui? Attacchiamoli due Attacchiamoli due Attacchiamoli due Attacchiamoli due Dai No, no Mi rompere i coglioni No, mi rompere i coglioni No, no Sono morto Sono morto Sì, sì, sì Sì, scontro finale Scontro finale E io sono morto Però siamo arrivati Secondi Sono morto Devo uscire da qui Ma non ci avrà Ma sono morto Ma non vincerò mai questa partita Non vincerò mai questa partita Non vincerò mai questa partita Però Non è detta l'ultima Possiamo vincerla No Così Così Vabbè Siamo morti così Sette punti ce l'abbiamo presi Sette coppe l'abbiamo prese E andiamo a sbloccare Tic Finalmente riusciamo a sblocarlo Ok 4.300 4.300 Andiamo subito Prendi Sblocca Tic Eccolo qua Sì Tic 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 Vai Brole cammino del trofeo Tic Tic È un concentrato di metallo Ed energia esplosiva Con suo attacco base Piazza delle mine Mentre con la super Si smonta la testa Che va a caccia di un bersaglio Su cui farsi esplodere Mamma mia È fortissimo raga Tic È veramente OP Ed eccoci qua Siamo su un rough gem Proviamo sto Tic Vediamo un po' Se riusciamo a prenderle Tutte le gem Noi Ok vai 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 Spara Bene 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 Aiuto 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 Quanti sono Quanti sono C'è un altro Tic C'è un altro Tic Che mi vuole far esplodere la testa Lo so Aiuto Ok Muore lui No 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 È fortissimo Con queste mine Dai È fortissimo L'entrata Stai cavolo di mine Dai Distruggilo Distruggilo Ti prego No Sono morto Sono morto Sono morto La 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 Tic è forte Però non scamo usarlo La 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 Squadra Squadra La rossa di merda Dai Tic Dai Tic Che palle È quello Come faccio a schivarlo Come faccio a schivarlo La testa di merda Dai Vai Che ce la facciamo Non ce la facciamo Non ce la facciamo Raga Raga Tic È fortissimo Perché lancia le mine Ma noi Dobbiamo ancora Impararlo a usare Per questo video è tutto Ragazzi Se volete A dare un video Di Brawl Stars Con il chest opening Dei poveri Lasciate tantissimi like Iscrivetevi È bello Grazie a tutti Grazie a tutti